Un mio studente della mia app Thinking Italian per imparare l'italiano mi ha fatto i complimenti e mi ha detto: mi piacciono le lezioni, godo molto. Questa persona è anglofona degli Stati Uniti e ha pensato: I enjoy a lot. Ma sì, nel dizionario, se cerchi to enjoy, trovi godere, ma in italiano, soprattutto senza contesto, solo la parola godere, fa pensare a piacere sessuale. Non farò esempi, ma si usa riguardo al sesso. Quindi, a meno che tu ti trovi in una situazione intima, probabilmente non devi usare la parola godere. Ha altri significati con del contesto, per esempio questa spiaggia gode di un clima ideale, vuol dire ha il beneficio, il vantaggio, il pregio, la qualità, la fortuna di un clima ideale, ma non è proprio quello che volevi dire in inglese.